Camminando ora per questi quattro v, granaggio lascio, zero ispirazione, a faccia young se ne è trasuto sola. Stasera sta una bella luna, ma ancora per me resiste forte una paura, che ha troppo tempo mi rito in faccia, mi ha seguito e non mi abbandono. Sono stanche a cercare quelle quattro cose che vanno a rindo non ce la faccio più a guardare. Volevo alluccare, volevo zumbare, volevo campare, con le mani pazze scatenate, ballando tutta l'imbriaca rimanendo in un primo cammafone. L'estetica non sta. Sotto in coppa non si è spiazzata la piazza, non si capisce più niente, o buone o malamente cammino in un braccio e figli della stessa razza. Certi volte, quando a notte, prendo l'olietta, mi giro e mi vado, faccio un'arte, il prologo interiore, partita a carta, appuntamento fissa, la capa se ne parte. A questo punto, sapete cosa c'è? Se mi infile una giacca, mi scende la coppa e cammino proprio niente con una scarpa rotta, la fortuna rinda la sacca, la paura della morte, e la faccia attesata come l'urla di munga. ha già appisa speranza con una nuova argente, a raggio e malevanzi stanno sanno vivendo che mi allontano da te, prepotente, si avvicina a cavi e ci astienta, ma scaravendo con uno scarrafone che fa crac, non tengo tempo di capire niente, stupare le ferre e metterla su da secca in dei pac. E ma coca, con una creatura che riscura tenendo paura, cercando tutta quella che fra noi non c'è poco più sta. E questa mi ha chiamata dignità. Mi cassa trasmutazione e valore necessaria per l'evoluzione. Io mi sento fermo. Epistemico dolore e immutabile asserzione. O ciò ci si rifiuta e portava la carretta del padrone. Sto facendo capa e muro, muro e capa, gira e vota, la storia si ripete, ma nessuno sa. O munne gru e amma campà. Intrappolato ognuno da una fatenda di realtà. E ce la rimma fa abbastà. E come si fa? L'equazione non si può trovare. E se l'equazione non c'è sta, mi rifiuto di scrivere una chiusa per questa poesia. La lascia aperta. Una porta sicura per chi si sente triste e solo. Una concerta. Un abbraccio collettivo per chi senza acqua si aggira in mezzo al deserto. Stuprata, struppata, abbuffata e ammazzata. L'omologazione non l'ha mai accettata. Ha scegliato la strada lunga. Che è la dignità. Perché a differenza con me, Liss, non si può calare. Allora, saluta! Allora, saluta. Allora! Allora, saluta, saluta! Grazie.